Allora, i falsi nuovi, si legano in tempo, hai rovinato il calcio? Allora, io non ho trovato più squadra per quattro, giuro. Puoi dire che i falsi nuovi sono commessi? Ma ti piacciono i centravanti? Se lo halla il 60 gol. Halla il 60 gol. Allora, ragazzi. Hai visto il tripleto con il centravanti, ma il centravanti devono essere bravi, capito? Allora, io, ok, ecco perché lo sento suare. Ragazzi, vabbè, però basta con questi falsi nuovi, ok? Quegli amici centravanti grossi. Allora, ragazzi. Allora, ragazzi. Grazie a tutti. Grazie a tutti.